Ogni volta che mi occorreva Skei le scrivevo una lettera. Caro zio Ninotto, vado all'università. E io mi mandava $20.000. E ti te compravi la macchina. Bravo. Quando zio Ninotto mi ha confessato la verità, e ho deciso che non dire niente per non fargli del male. Filippo! Ma una volta sposai però, ho scoperto di essere incinta. Filippo, quando Carolina mi ha detto a me che tu eri mio figlio, my son, e che tu non sapevi niente, io ho deciso di partire per America per non fare del male a te. Ma mamma, che bella storia! E viene da piangere! Cosa capito? Mamma, ma per cosa non ti avevo mai detto? Filippo, non mai coraggio di dire scusami! Ah, guarda, che con tutti che cosa farsi perdonare, senti? E questo Filippo sa come che lo sa. Beh, Michele, dai, cosa ti entri? Papà, cosa che sei? Cosa che hai da dirmi? Giovanna, goda darti una bella notizia. Dai, non ti fai più il sindaco? Brava, perché non che ne hai più bisogno. Oh, grazie! Che contenta che so che non ti mori più. Sì, vabbè, però bisogna che te me fassi una promessa. Ti gadamo arghia di vedere tutti sti film con assassini, morte, sangue, sparatorie. Te lo prometto. E dopo, che se un'altra roba. Tu nonna si sposa. Urca, meglio di un film horror. No, dai, scherzo, sono proprio contenta. Ma con chi si sposa? Giovanna, mi sposo con tuo nonno! Ho goditomi. Sei un film di zombie. Filippo! Michele, lui, molto simpatico. Michele, tu vieni con tua donna. Pago tutto me. Problem? No problem! E allora, let's go! Andiamo! When the moon hits your eye like a big piece of pie, that's amore. When you dance down the street with a cloud of your feet roaring